Signore, non permettere che ciò che io oggi faccio e dico possa causare danno a qualcuna o qualcuno. Non permettere che ciò che io oggi faccio e dico sia indegno del mio Signore Gesù Cristo. Fa che ogni mia azione, ogni mia parola riflettano la sua attenzione, il suo amore, la sua misericordia. Amen.